Benvenuti in Antartide, oggi bisogna andare a cercare gli orsi polari da prendere a schiaffi No, non c'è un castello in Antartide Dove cazzo sono finito? Ah giusto, DLC DLK DLC, come cazzo volete chiamarlo? Addirittura in tedesco volete chiamarlo I ponti pericolanti sono sempre una fonte di sicurezza, vero? Vero? Dark Souls? Io non ho mai visto un ponte pericolante che deve spezzarsi Nessun Souls Nessuno Nessun No, non era un castello, una cattedrale Non è una cattedrale, è qualcosa E tu cosa sei? Io ti ho già visto a te Soprattutto perché hai un braccio configato nel terreno Ma scudo, ma non ti vergogna a fare, a essere un bug? Non ti vergogna a essere un bug? Ma guarda che gente, anche tu Ma dimmi te, gentaglia Che che ha spaccato? Ma dimmi, eeeh, vandali, vandali, vandali E tu cosa sei? Oh mio dio, oh mio dio, cos'è questo qui? Aspetta, un secondo No, non so, no, voglio parlare, dimmi Ok Sì, lo sono Benissimo, Batman Ditemi se non sembra Batman Va bene, va bene, va bene, va bene Interessantissimo E vado a suicidarmi Esattamente Gemma vacua Che schifo Non so esattamente cosa faccio Non ho mai potenziato un'arma in vacuo Oppure Enesimo portone Pesantissimo Che nessuno è riuscito a perdere Ma passiamo a noi Riusciamo a perdere con tutta la facilità del mondo Posso respirare di nuovo Un falò Un falò E un falò Ah, due seco Due metri di distanza dall'altro Questo che cavolo è? Un cappello Ah, non è una candela caduta Ho detto Che che è? Ma hanno perso un cappello qua Qui invece Una porta chiusa Ho sentito un suono sordo Ma piuttosto Piuttosto sordo E qua Che è sto buio? Magari era un mimic Un tavolo mimic Ah, non osare Perché? Quella non mi è familiare Non troverai nemico avanti Ma visioni di coniuge Ma devo anche Perché devo Perché devo ascoltare i messaggi? Tu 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 Mi sembra un essere vivo Oh Il primo cammino è il benvenuto Cavolo Ho trovato solo mostri Io ho disperso Non Non E via Anello del gelo Che bello Che bello Allora Vi chiederete Ma perché lo chiamano Signore di Londor E Allora Seguite la serie Di Dark Souls 3 E dopo capirete Perché ho finito Ho finito In versione Vacuo Quindi sono Che vedrete tutto A tempo debito Va bene Comunque c'è un falon Non me ne sono ancora Sì sì L'ho già acceso Non mi riposo Perché sono appena uscito Strematura davvero grossa Spero che protegga Quanto deve E scale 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 Odio le scale così lunghe Va bene Cosa c'è qui Di così interessante Interessante Ho sentito un rumore Via segreta Mi hai deluso Mi hai deluso Ah niente Proprio niente Qua ci sono mappe C'è un po' tutto Non dico Di Perché sono Un rap Era un magliatore Ma quanto è bello Questo dipinto Fa E' talmente bello Che mi butto Dalla finestra Eh Si hanno dato il sole No No ti prego Un secondo Ma ora Ora dove vado Dove vado adesso È una Sento Sento qualcosa Che picchia Vabbè Che cavo Cos'è che picchia qua Non è che c'è Cos'è Oh mio dio Ma che gente Giocca Darks Io mi rifiuto Allora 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 Io Si provo Eh Che cavolo Che cazzo Che cosa Che Ed è ciò che devo fare Non sono colpita Niente Help Mi ricorda Qualcosa di brutto Ossia Guinevir Help me Si Da curiosità Sarà la tua fine Non vedo altre soluzioni Proprio non ne vedo Devo colpirlo Lo sapevo Lo sapevo Brutto Pezzo di merda Ah Dice una scala Non Non c'entra nulla Non c'entra nulla O c'è qualcosa Che Che devo Devo ancora sapere Non lo so Comunque Sono felice Perché abbiamo trovato Finalmente uno sblocco Un sblocco Dicevo A sta situazione Di merda Siamo bloccati Punto Però Però ho trovato Una scala Qua c'è L'ennesimo L'ennesimo Schifo Schifo Non so Ho colpito Alla cazzo Vedevo che ce n'avevo Uno dietro Uno davanti Pietra confessionale Classica Però Però vabbè Andiamo avanti Lo stesso Qui c'è un'altra via No Fermo Fermo Qui Fermo Qui Fermo Qui Bello Il fondo Lo spero Che sia uno Sblocco Spero che la cattedrale Sia tipo una roba Una roba Opzionale Se no Siamo fregati Perché Eh si Eh si Ma dai Non sono Bravo E' un bravo Spodacino Sto qua Però Eh Ma sti qua Sti qua Sti qua Sti qua Non sono soldati Di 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 Milwood Ma sono soldati Milwood Perché non hanno le corna E il mantello E E Tutta sta ro E Cos'è diventato Darsus adesso Salta Salta Ma Da quando Ah è vero No Sono stato io Scusate Non Pensavo Ma che Quando è che hanno messo Di scivoli C'erano anche nell'uno Me lo sono dimenticato E' solo che io L'uno Non l'ho giocato Lo so Peccato Non l'ho giocato Non ancora almeno Ma Molto probabilmente Lo giocherò Non ci farò una serie Non ci farò una serie Ve lo dico già Uno perché Su PS3 Due perché Non ho voglia Così Se non voglio fare una serie Non la faccio E poi anche perché Un gioco vecchio Chi cazzo la segue Io Basta C'è piuttosto Silenzio qui Troppo silenzio Ahà Cos'è quello Non so Proviamo di nuovo C'è qualcosa che Si muove lì Niente Vabbè Magari sono io Che sto sbagliando a colpire Non sono conosciuto Per la mia Ottima mira Da sniper Quindi Due conti Potremmo Potremmo Anche farceli Aiuto Cos'è Cos'è Tutto questo Di qua ci sono già stato Vero Si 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 C'ero già stato C'ero già stato Sono io Che ho poca memoria Soprattutto Ora Qua Cadaveri di animali Non ancora Identificati Cosa un dodo Ma che E che sono sti cosi Si muoviono subito A meno che Vedi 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 Uno già più resistente Ci manca solo il boss Ma perché avete avuto Perché Perché avete avuto Escrementi con miccia Questi qua sono Zoppi Sono storpi Delle gambe Sto qua Sto qua E' una roba terrificante Io mi allontano già Anche se è morto Non so Anche Anche sto qua Roba terrificante No Ormai Oh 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 Ormai Or Ah Vecchia conoscenza Si fa Fai schifo Fai schifo Come prima Però Però Vecchia conoscenza Lo stesso Qui pensavo Di buttarmi Zoom Ma non me ne son buttato Per fortuna Se no mi sarei trovato I medasti qua Escrementi di nuovo Qua Torniamo sulla neve Che sto prento Ormai ho paura Dell'acqua Eh eh Non si è messo a tornare Che gentile Si è limitato a dire Guarda che mi alzo Eh Ah vabbè Questo qui Questo qua Li sono passato sopra Questo qua L'ho ucciso direttamente Questo Chissà perché Chissà perché Nope Ma devo uscire tutti Uno per uno Ma questo qua è morto Ma cosa rappresentano Sti Sti volatili Probabilmente Per il gelo Sono Morti per terra Cazzo Eeeh Molto Smettete di spawnare Dannati Allora Allora Ci ritroviamo in mezzo Un liquido Rossiccio Viola Rossiccio E un cancello chiuso Io cosa dovrei pensare Cosa Dovrei pensare male Cosa dovrei E ancora sta Ancora sta Sta schife Non so cosa sia Quindi la chiamo schifezza E cosa diavo Cosa sei tu Cosa Oddio Cos'è Una mosca mutata Che cavolo Che cavolo è Complimenti Io non so cosa Ah Mi sembra una di quelle mosche Avete presente prima Che c'erano quelle mosche Che facevano Non schifo Che le ammazzavano in due colpi Un colpo anche E sto qua mi sa Che è tipo L'evoluzione Ma siamo in Dara Scusso Siamo in pokemon Oh Ecco ancora Roba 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 E qua L'ennesimo L'ennesimo Uccello sfinito Che è caduto per terra Perché Non voglio Tornare al lavoro Quindi si è buttato per terra Sono finiti anche qui Qua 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 Niente Qua c'è È un intero Ah no Sono alberi Almeno penso siano alberi Sono così piccoli Gli alberi qua Beh c'è anche la neve Quindi Un po' di senso ce l'avrebbe Aha Via di qua E sulla E sullo scudo Piano piano Cos'è stato Cos'è stato Ho sentito un versetto Non so neanche io Ah Di sopra Sappiamo che di sopra C'è qualcosa Di sopra C'è qualcosa Via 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 Voglio andare di sopra Tu cosa Cosa cavolo è Uno che Ha abominio Ah posso parlarvi Sì quello che diceva Sì sì Oh Oh Finally You have come Oh Wondrous ash Grant us our way Make the tales true And burn this world away My lady must see flame And you have only to show her You are Ash Are you numb? Sì l'ho visto Un marzo che ce n'è Nel vostro mondo Ce n'è che troppo Sembra cosa questo mondo Poi c'è questo mondo Ok Sì Ho capito Io dovrei bruciare questo mondo Per salvare tutti C'è qualcosa che C'è qualcosa di molto Contraddittore In questo In quello che ho appena sentito Che se fosse il mondo Vuol dire che A meno che non sia una Una metafora E via uno Non so Non so perché Non so perché L'ho ucciso Ma mi tipo Così magari Mi attaccavo Addirittura per pietà Boh Non lo so Un po' Un po' tutti e due E un falò Un falò Un altro falò Sì è durato Relativamente No È ancora poco Per finire Debi Episodio Che si tratti di tesoro Che si tratti di tesoro Ma Eh Oddio Oddio Cos'è Cos'è che fai I geli qua Boh Vediamo qua Non so Mi sa che sta parete qua Non Non mi metto nemmeno lì Perché non ho subito danni O forse sì Ma mi sa che lo scudo Rigenera veramente la vita Quindi Aveva tanto meglio tenerlo Con non c'è nulla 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 Il fiume dove siamo passati Però io andrei anche di qua Eh Oppure Ci sono già passato E Sì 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 Sembrava più brutto Dalla sotto Ma da qua sopra Ave Ce n'è di marce Nel vostro mondo Eh Questo qua è crollato Ma non è crollato Stavo dicendo Chi c'è Chi c'è Chi c'è Chi c'è Vabbè Pongo fine Alle tue sofferenze Ti ecco Non è andato Non so Mi deprimono Sti così Non si apre da questo lato E io lo sfondo E io lo sfondo No No Mi ha Mi ha annullato il colpo Basta Mi depremo anche stavolta Questa invece Non si apre da questo Eh Quanti sono Ma poi non so Che utilità abbiano Nella Ecco qui Ti sputo il veleno addosso Sapeva lui Che passavo di qua E tu invece Anche lui Non so se definirlo Vacuo Oppure no Perché non penso C'entra qualcosa Qua c'è un buio Che un po' Qualche torcia Lampada Potevate metterla Eh Sì Lampada Mi raccomando Qua Qua c'è un piccolo Trattino Eh Nope I'm sorry Ma ti ammalterò E quindi andiamo Di qua Di qua Di qua Di qua Ciao Mi sei venuto addosso Non so Ho visto che ho fatto Una carica Però sono riuscito a Adama E anche tu Resti in pace Tac Non cadere Che poi ti devo Vabbè Ah non è morto Per la caduta Peccato Quindi Salto Meto Salto richiesto Dove? Salto Beh in effetti Non ha tutto di torte Salto richiesto Ci serve Vai To Oh Ho fatto un salto Ye Qua delle mu Nope Nope Vabbè Ci hai provato Ci hai provato Ci hai provato Anche tu stavolta Qua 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 C'è Facciamo il giro No Fermati Fermati qua Fermati Stupido muro No Non cadere giù E No Siamo tornati Dove eravamo A me Non ci vuol niente Donarli Non ci vuol niente Perché queste porte Quando si aprono Devo avere una chi Se non si aprono Da questo lato E come ci arrivo Io scavo da sotto No Mi dispiace Ma no Via di qua Lì dovrei Dovrei saltar giù Non mi convince Decisamente non Con quei mostri capelluti E passiamo di nuovo Passiamo Via Pensavo fosse più difficile Il salto Dato quello che ti da Grande anima Di ero intrepido Beh teso Mica tutto Sto granché Non tutto Qua c'è Una parete esterna Parete esterna Parete esterna Che non può Che Che andiamo E via Sì Ce l'ho fatta Piume di corvo Piume di corvo Cosa sono? Visioni di felicità Vediamo un po' Cosa fanno Sospetto Che siano Sospetto Che siano armi E infatti Spada da fondo Da a fondo Speciale Oh cavolo Spada da fondo Del cavaliere corvidi Parte di una coppia Di armi speciale Se impugnata domani La sinistra bandisce Quattro filettissime lame Però I cavaliere corvidi Devotici ai guaci Di sorella Fried Giorerano di proteggere Dipinto dal fuoco Anche a costo di Dover esterminare I propri simili Mannaggia Una Ci facciamo Tutta una loro qua A proposito Dei guerrieri Pi matti O più Pi Pi Ah beh Niente Andiamo avanti Andiamo avanti Questo già è abbastanza Ricapricciante di suo Questo Questo mondo E non serve Che lo Ricapricciamo ancora di più Però in effetti Imbruciare sto mondo Per salvare tutti Non è una cattiva idea Me l'ha chiesto lui O magari E se quello lì Perché Perché c'è una scala qui Ah giusto Perché dovevo salire Per forza E se quello lì fosse un Travesti Aspetta un secondo Aspetta un secco E se tu fossi No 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 Scusa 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 Pensavo fossi Un altro Un altro trucco Perché ne ho visti Ne ho visti così tanti Che ormai potrei sospettare Di tutti Ma Di qua C'eravano già stati Sì sì C'eravano già stati C'eravano già stati Voi cosa fate La processione Quante processioni hai visto In sto gioco Ah Quello lì Però se ce ne sono tanti Eh Sono scarsi Come lo schifo Però Però Qua mi sa che è meglio Andarci Perché non vedo Un altro modo Per scendere Quindi Tac E via Giù così Ah Ecco perché Ve l'avevo detto io Tira la leva E lì c'è qualcosa di Spero Spero Molto importante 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 Gemma semplice Vaffanculo Gemma Semplice Veramente Abbiamo perso Un episodio intero A fare Sta cazzata Vabbè Io l'episodio Lo finisco Qui O forse un po' più avanti Aspettate Non uso le Estus Perché Non è necessario Dato che abbiamo Anche lo scudo Trafico Che ci regenera la vita Però Non fa i peri Sarebbe anche ovvio Che non fa i peri È un È un È un Cosa punta Quindi Va bene Vabbè L'episodio Lo finisco qui Però ne uscirà uno Molto molto presto Rispetto agli altri Wow Che Ho fatto una Una retomarcia Vum Non sto qui A farvi dettagli Comunque Spero che il video Vi sia piaciuto Anche se Piuttosto Incasinato E Non so ne Che Non so ne Quanto lungo Si è venuto Perché ho perso Mezz'ora A quel trucchetto All'inizio E quindi Il prossimo Sarà un po' meno Incasinato Spero E quindi Con questo Vi saluto E ciao a tutti